al nonno Francesco, alle falde del Monte Falerno, nonno, nascesti nel profumo del tirrenico mare dei limoni, in un'aurora radiosa di albori, dal sapore di cielo, nascesti là, ove la costiera amalfitana il suo serpeggiante cammino conclude. Elio filtrava Sornione tra le verdi colline scoscese, a far da terrazza a vetri, ornata di storia, sinuosa e fanatica, trapunta di vigneti, riflessa di blu, avvinto all'abbraccio di Nettuno, imperlata di fresche e spumeggiante schiuma. Eri prematuramente volato verso il buio, quando io un dì venni alla luce e modo non ebbi di mirare vividi gli occhi tuoi, di gustare l'ardore del tuo spirito errante, di godere del suono melodioso il tuo flauto, di quei alletasti ore serere alla sannita amorosi, dal volturno lambita nuovato, dal calore dall'altro, dal matese dal taburro, da lungi vigilata. E qui, in una valle ubertosa, descritta da colline sontuose e da campagne feconde e da estesi campi di grano dorato, allegrati da rondini sotto un firmamento perennemente sereno, ad attenderti era la leggiata Maria Maddalena, dai capelli ramati e dalla pelle candida come la luna, solida quercia di nobile e decaduto lignaggio, tua fedele compagno e nonna mia del cuore, amica preziosa dei miei anni ancora teneri. Ora assimilo a te, nonno mai conosciuto, l'ombra amica che mi è di compagnia nel mio acrobatico viaggio verso l'infinito, nel mio desiderio mai sopito di libertà, nella mia ricerca di universi profondi, di foreste dagli intrighi misteriosi, di deserti solinghi come me e silenziosi, di armoniche sincronie di angeli in volo, di arditi sogni d'una vita diversa, d'una vita nel pensiero possibile ancora, sì, anche nel pensiero di te, là ov'io or ti vedo, nel modo di come di te non mi narrava. E mi par di avvertire le onde del tuo mare, frangersi sugli schioggi e su spiagge abbronzate, mentre sale il respiro di lecce e di ulivi, legui i sentieri della tua cromatica terra, che un dì, anch'io curioso, raggiunsi alla ricerca delle tue antiche orme, stampate sul suolo di vicoli e di gradini, di campi, di terrazze, di piazze e di chiese, che nei tuoi giorni aulenti gioioso calcasti. Si dice che una sorte sia affidata a ciascuno, ma pochi sono quelli che ne hanno contezza e vivono al par di naufraghi la vita. Il destino mio è quello di essere un deposito di remotissime e poderose memorie, e tu, nonno, cara e incorporea ombra, dipingi un'indelibile icona di epico guerriero nel mio crudo, visionario e solingo destino, e fai da scudo alle tempeste che d'ostacolo mi sono.